Bene, bene. Sarà più facile con questa. Non può finire così. Vieni con me. Nel presente. Così potrai uccidermi nel tuo tempo invece che nel mio? Spiacente, principe. Ma solo uno di noi può ingannare il suo destino oggi. Kailina! Imperatrice, ascoltami! No, tu devi ascoltare. Il corso del tempo ha detto che mi avresti uccisa, ma io cambierò il corso del tempo. No, tu devi ascoltare. No, tu devi ascoltare. No, tu devi ascoltare. No, tu devi ascoltare. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. So cosa hai visto. Anzi, cosa credi di aver visto nel corso del tempo? Allora sai che non ho scelta. C'è sempre una scelta, Kailina. Allora per me scelgo la vita e per te la morte. Stai lontano! Io non voglio ucciderti! Anche se non vuoi uccidermi lo farai. Il corso del tempo lo esige. No, Kailina. Tu puoi cambiare il tuo destino. Io ce l'ho fatta. Una bestia terribile era destinata a eliminarmi. Ma io mi sono liberato da... Che cos'è quella cosa? Oh no! Ma com'è possibile? Ho impedito a Kailina di morire nel passato. Non ci sono sabbie nella crescita. Kailina che non appartiene a questo tempo. La bestia ora è il suo veleno. Portandola qui... L'ho condannata a morte. È tutta colpa tua! Possibile? Questa spada... Sembra proteggermi dal Dahak. Forse la bestia non è così invincibile dopo tutto. Questa spada... Grazie a tutti. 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 Stai... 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 Oh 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 Insieme costruimmo questa nave Insieme lasciamo l'isola E insieme Tornammo a Babilonia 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 Tornammo a Babilonia